In una tiepida mattina di primavera, una rana e i suoi ranocchi stavano sulle tranquille acque di uno stagno. D'improvviso arrivò un enorme bue, che tranquillo brucava l'erba ai bordi dello stagno. I ranocchi, stupiti, cominciarono a lodare l'enormità di quell'animale e, a dir tutta la verità, anche la stessa rana era molto meravigliata, tanto che le nacque in petto una certa invidia. Pensava che forse sarebbe potuta diventare enorme come lui. Così disse ai suoi piccini: «Voglio diventare enorme come lui, mi gonfierò d'aria». E la rana cominciò a gonfiarsi, e a gonfiarsi così tanto che tutta la pelle le tirava. Chiedeva ai suoi ranocchi: «Sono grossa come il bue?» I ranocchietti rispondevano: «No, mamma». La rana raccolse tutte le forze e continuò a gonfiarsi. Si gonfiò così tanto che finì per scoppiare. Voler apparire ciò che non si è ha spesso brutte conseguenze. Testo liberamente tratto da La rana e il bue di Esopo e musica di Maurizio Longo, ecco a voi La rana e il bue. L'equilibrista svolge dei giochi impegnativi, a volte pericolosi, e deve tenere presente un certo numero di regole per non cadere dalla posizione in cui si trova. Un esempio: non guardare giù, non tremare, aver coraggio, mostrare uno sguardo fiero e così via. Ma da lassù dove si trova, ha il privilegio di poter toccare le stelle, parlare con la luna, volare come un falco e vedere giù il mondo come una palla con cui giocare. Testo di Daniela Prezioso, musica di Luigi Capuano. Ecco a voi l'equilibrista.
Doremi è una canzone tratta dal musical The Sound of Music. Nella storia viene usata da Maria, la protagonista del musical, per insegnare le note della scala musicale ai bambini della famiglia Von Trapp, che impareranno a cantare per la prima volta. La canzone ha la particolarità di far notare ogni sillaba del testo, uguale alla nota musicale con la relativa intonazione della nota. Il brano divenne subito molto popolare e ancora oggi molto diffuso. Testo di Amuri Einstein, musica originale di Einstein, elaborazione di Marco Fogato, Do Re Mi.